il distributore è illegale, si inserisce nel quadro delle illegalità che sono state già riscontrate dalla magistratura con gli ordini di custodia cautelare che ben conosciamo. Non poteva essere autorizzato dall'ufficio urbanistica del Comune di Agrigento. Ce lo dice adesso il nuovo dirigente dell'urbanistica, una persona brava e competente, l'architetto Greco. Ma prima di spiegare cosa ha accertato Greco, imbrogli a mai finire, voglio anche proporre qualche considerazione sulle attività dei miei concorrenti in campagna elettorale. Ovviamente nessuna parola sui temi di interesse cittadino, nessuna parola sulla vivibilità che viene violata da autorizzazioni illegali che massacrano la città. Certo, è comprensibile. I miei concorrenti, da un lato Zambuto, dall'altro Pennica, hanno scambiato la campagna elettorale come il festival delle attività comiche. Oggi alle comiche. Zambuto è troppo impegnato a proporre a Piero Luparello, che per 4 anni lo ha attaccato sotto il simbolo del PD con Pistone e Bellini, a ritornare con un colpo di scena che fa ridere tutta la città, nuovamente in amministrazione con lui. Poi c'è Pennica. Pennica è troppo impegnato a fare riunioni la mattina con Alfano e Bosco e il pomeriggio con Di Mauro e Capodicasa. Non trova il tempo per ovviamente occuparsi dei veri problemi degli agrigentini. Chiusa questa parentesi, vi dico cosa ha scoperto il Comune per dover annullare questa autorizzazione illegale. Punto primo, si è omesso di fare il piano carburanti in modo da impedire al Consiglio Comunale di vigilare sull'allocazione degli impianti di carburante. Era obbligatorio farlo. Avendo omesso questo piano, tutte le autorizzazioni dei carburanti dovevano comunque venire in Consiglio Comunale. Questa pratica non è stata portata in Consiglio Comunale. Non solo, doveva avere il parere del comando dei Vigili Urbani, poiché il comandante dei Vigili Urbani è un bravissimo ex capitano dei Carabinieri. Non gli è stata mandata questa pratica, era inopportuno. Ed ancora, sta venendo fuori il gioco delle 3 carte. La stessa area è stata asservita sia al camping sia al distributore, esattamente come i famosi aerei di Mussolini. Io credo che innanzi a queste cose Marco Zambuto forse farebbe bene a ritirare la sua candidatura. Ha coltivato sotto di sé un gravissimo regime degli scempi e delle illegalità.